Scaccia la paura, e la paura della paura. Per qualche anno le cose basteranno, il pane nel cassetto e il vestito nell'armadio. Non dire mio, hai preso le cose solo in prestito, vivi nel tempo e capisci che poche cose ti servono. A casa ti, e tieni pronta la valigia. È vero quello che dicono, ciò che deve succedere, succederà. Non andare incontro alla pena, e quando arriva, guardala tranquillamente. È effimera come la felicità. Non aspettare nulla, e abbi cura del tuo segreto. Anche il fratello tradisce, se si tratta di te o di lui. Prendi la tua ombra come compagna. Scopa bene la tua stanza, e saluta il tuo vicino. Aggiusta il recinto, e anche il campanello alla porta. Tieni aperta la ferita dentro di te, sotto il tetto delle cose che passano. Strappa i tuoi piani, sii saggio, e credi nei miracoli. Sono iscritti da tanto tempo nel grande piano. Scaccia la paura, e la paura della paura.